Homo sapiens Quest'uomo, anche stupido, che taglia il noce alla base per farne tavolame, per rivestire inutili salotti dove sciocchi signore intrattengono infutili discorsi, ospiti vogliosi di fuggirsene via. Quest'uomo moderno che non ha certezze, che è sempre impredicato di lasciare la vita per un accidente inaspettato. Quest'uomo che aspira di vedere l'anno 2000 e che sfiora le profondità dell'universo. Con instancabile caparbietà, quest'uomo rimasto antico, che porta nei suoi santuari le reliquie del passato, che si nutre la mente di storie andate, quest'uomo massificato, che si sente del tutto inutile per gli altri uomini, ma che studia sociologia all'università, è un rebus insoluto dentro un libro ponderoso. A quest'uomo sconosciuto tutta la mia simpatia.